1, 2, 3, su! Su, su! Non fa per me. No, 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 non fa per me. Ho scritto fiori di Chernobyl, non mi hanno detto che non ero un pezzo all'altezza per fare Sanremo. Certificato singolo di platino 2 mesi dopo sai. Forse non è un modo meritocratico come credevo. Forse va al di là di quello che vedo. Forse dovevo impegnarmi di meno. Potrei fingermi amico di tutti e sorridere in foto. Devolvere in beneficenza il mio singolo solo per farmi la prova. Forse dovrei diventare il contrario di quello che sono. Forse davvero non c'entro con loro. Sono fatto per stare da solo. Potrei prendere i curi e le scarpe per fare più numeri come una squilla. Potrei prendere tutto in un featuring, essere primi in classifica People. Potrei vivere solo di fatto aspettando qualcuno che scriva per me. Potrei vendere l'anima. Tutti! 1, 2, 3, su! Quanta strada ho fatto per essere dove sono. Loro non conoscono il mio background. Preferisco stare solo ma fuori dal caro. Certi giorni vado in blackout. No, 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 non fa per me. No, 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 non fa per me. Faccio una cosa che facevo nei vecchi live, che non ho più fatto. James, mi metti un po' di sottofondo? Qualcosa di ballabile, ok. Sceglierò 2 persone tra il pubblico che saliranno qui con me e si ispireranno in una gara di ballo. Non sarò io a scegliere perché non mi prendo questa responsabilità, sarai tu, Tommy. Sceglieremo 2 persone che saliranno sul palco e si sfideranno al ballo più stupido che sanno fare, quello più imbarazzante, quello più cringe, questo è Tommy. La scelta la prima ragazza. Hai detto ballo, Simone? Troppo bravo, troppo bravo. Gamba.